Bonjour, dottor Mukwege. Bonjour madame. Lei, a rischio anche dell'incolumità personale e della sua famiglia, continua ad aiutare le donne vittime in Congo, nel suo paese, della cosiddetta arma dello stupro. Ben 42.000 persone sostenute dal 2000 al 2016. Qual è la situazione attualmente? Malheureusement, Sfortunatamente la situazione non è cambiata, ci sono 147 gruppi che continuano a combattersi nelle regioni orientali della Repubblica Democratica del Congo e attualmente abbiamo visto anche un peggioramento della situazione perché anche i bambini sono diventati vittime di queste violenze, come se non ci fosse più nessun limite. La femme comme champ de bataille. La donna è come un campo di battaglia. L'ultima evoluzione che abbiamo osservato è appunto quella sui bambini e questo è molto inquietante. Non ci sono più limiti. Finalement, c'est comme s'il n'y a plus de limites. Più volte lei ha sottolineato il silenzio della comunità internazionale. Pensa che grazie anche al conferimento del premio Nobel per la pace alla sua persona qualcosa stia mutando forse? Merci madame. Je crois que cette question est très importante. Il riconoscimento del premio Nobel è innanzitutto il riconoscimento di questa situazione, di quello che sta succedendo a queste donne ed è evidentemente a partire da questo riconoscimento che si potrà fare qualcosa e una delle cose che propongo non è solo restituire i diritti umani e la dignità a queste donne, ma anche la creazione di un fondo per ottenere per loro anche delle riparazioni. Le pas qui va suivre cette reconnaissance, c'est remettre ces femmes. Queste donne hanno diritto alla giustizia e hanno bisogno di una riparazione, ma non basta. Noi facciamo molti sforzi per convincere gli Stati a istituire un fondo internazionale per le vittime della violenza sessuale. E abbiamo già l'impressione che vi sia qualche Stato che risponde in maniera favorevole. È una cosa positiva. Nous avons l'impression qu'il y a déjà quelques États qui répondent favorablement, c'est un pas positif. Et je voulais ajouter par rapport à... E vorrei aggiungere qualcosa su coloro che sopravvivono. Mais la dernière fois nous étions au Conseil de... Recentemente alle Nazioni Unite il Consiglio di Sicurezza ha approvato una risoluzione che per quanto indebolita prevede che venga fatta prevenzione rispetto a questo fenomeno. Questa è una cosa fondamentale per proteggere queste donne e soprattutto questi bambini ed è importante anche quello che fanno i media. E vogliamo ringraziare perché i vostri media ci aiutano ad aumentare, a moltiplicare, ad amplificare la nostra voce. Dal dicembre scorso nella Repubblica Democratica del Congo si è insediato un nuovo governo. Con quello precedente lei aveva, per usare un eufemismo, rapporti freddi. Era sostanzialmente non amato e perseguitato. Ecco, è ottimista o pessimista adesso sul futuro? Ça va dépendre beaucoup plus du président de la République. Dipenderà molto da questo nuovo presidente a cui la nostra Costituzione dà molto potere, ma c'è bisogno che lui abbia molto coraggio per affrontare questo, perché è vero che abbiamo un nuovo governo e un nuovo presidente, ma tutte le istituzioni sono ancora in qualche modo nelle mani del vecchio potere. Il est président, mais avec toutes les autres institutions qui sont restées dans le pouvoir. E dunque bisogna avere molto coraggio per affrontare la verità, per battersi per la verità. Oltre che medico, ella è figlio di un pastore e lei stesso è ministro di culto. Quanto la fede conta, è importante nel suo lavoro, nel suo impegno di pace, nell'assistenza delle donne e delle vittime di quello che lei ha definito più volte genocidio sessuale. Nella dinamica, anzi dal nome del suo ospedale, il credere è rilevante, ha un ruolo cruciale, c'entra tanto, insomma, la fede, questo dono trasversale che tutti condividiamo. Je crois que ma foi c'est le fil conducteur de ma vie. La fede è il filo conduttore della mia vita, così come il comandamento amatevi gli uni gli altri. C'est essayer d'aller vers un idéal que Jésus nous donne
E penso che quello che cerchiamo di fare a Pansy sia tentare di far emergere un ideale, di amare il prossimo come noi stessi. Noi sappiamo che non siamo capaci di farlo, perché è molto difficile, ma se abbiamo questo ideale a cui tendere, questo vuol dire fare degli sforzi per avvicinarsi appunto a questo ideale stesso. E per me, chaque matin, tout ce que je peux faire, per me ogni mattina significa questo, perché so di essere imperfetto e incapace, so di non poter arrivare alla perfezione, ma so una cosa, che tutte le mattine quando mi sveglio io posso sorridere a qualcuno, a una vittima, posso donare un po' di amore a persone che soffrono. E ça j'essaie de le faire, je crois que c'est très important dans ma vie. Merci. Grazie.